Ben ritrovati amici, oggi vi parlo di un'ottica molto particolare sotto diversi punti di vista. Innanzitutto è il 1855 Fujinon T 2,9. Vi aspettavate un 1855 così compatto, piccolo, come molto spesso sono questi zoom che conosciamo un po' per essere quelli del kit, quelli un po' economici. Nulla di più sbagliato, questa è un'ottica dedicata alla cinematografia, al cine. Non per niente Fujinon è il brand che costruisce più lenti nel mondo della cinematografia, insomma è un po' il leader in questo campo. Grazie RCE Foto Livorno, il più grande mercato di usato che abbiamo in Italia, dove potrete trovare anche chicche come questa, un usato che sembra nuovo e garantito. Anzi, dovrei dire grazie Luca e Gabriele che si sono messi in casa un obiettivo particolare come questo, insolito, inconsueto. Bene, Fujinon, innanzitutto avrete sentito un T29, non F29. Chiariamo subito questa differenza. Della differenza fra il diaframma T oppure F ne ho già parlato espressamente in un video, ma molto sinteticamente diciamo che mentre F è un rapporto, esprime il rapporto fra la lunghezza dell'obiettivo e la massima apertura consentita dal diaframma, il T, il valore T, indica effettivamente quanta luce arrivi a colpire il sensore oppure il negativo. Ma le principali caratteristiche che contraddistinguono un obiettivo realizzato per le immagini in movimento, per le riprese cinematografiche, sono quelle per esempio di minimizzare lo spostamento del fuoco, quello che viene denominato focal shift, ma anche quello dell'asse ottico che viene chiamato in inglese optical axis shift, spostamento, ogni volta che viene per l'appunto variata la lunghezza focale, perché non dimentichiamo che per via degli elicoidi, per via degli schemi ottici che caratterizzano gli obiettivi, se io vado a variare la lunghezza focale, tutto l'asse, cioè tutta questa filiera di lenti e di movimenti meccanici mi spostano anche leggermente il fuoco. Quindi ecco perché un obiettivo per la cinematografia deve rispettare queste regole, compresa quella che invece tutti quanti noi con la fotografia conosciamo col nome di lens breathing o focus breathing, cioè il cambiamento, la variazione dell'angolo di campo durante la messa a fuoco. Infatti la realizzazione parafocale è quella che mi consente di mantenere il fuoco sul soggetto anche quando vado a variare la lunghezza focale, quindi non si perde, ma anche quando per esempio invece vado a variare la messa a fuoco su piani molto distanti come infinito e soggetto ravvicinato, le proporzioni, cioè la proporzione delle dimensioni del campo inquadrato, non vengono alterate, quello che invece il focus breathing normalmente purtroppo ci scombina quando andiamo a variare la lunghezza focale di uno zoom. E poi non dimentichiamo che questo obiettivo porta in dote anche questa funzione macro che consente di avvicinare il soggetto ma mantenendo tutte le caratteristiche che vi ho appena elencato, e quindi anche in questo caso unito il rapporto parafocale unito alla capacità di moltiplicazione che ha questa micrometrica messa a fuoco aiuta moltissimo nel rendere le immagini davvero piacevoli. I comandi sono ampiamente demoltiplicati e questo consente di lavorare con la massima fluidità tanto sui diaframmi quanto sulla messa a fuoco quanto sulla variazione della lunghezza focale, ed anche il fuorifuoco, come potete vedere, è molto morbido, molto piacevole, il controllo delle alte luci è limitato lì, insomma è un obiettivo veramente pensato per fare questo lavoro. Un 1855 che a dispetto della sua lunghezza è molto leggero. Ho avuto modo di provarlo sulla Sony Alpha 6004, un'ottima camera di cui vi ho già parlato, un vero invito alla fotografia. Un obiettivo che necessita ovviamente di essere utilizzato con tutti gli accessori. Non si può, è impensabile utilizzarlo a mano libera.
serve un cavalletto, serve un cage per la camera, perché per impugnare, per tenerlo, quindi assolutamente non così. Una testa video sul quale per esempio io l'ho montato per provare alcune scene è veramente il minimo sindacale, ma non si può lavorare bene così, è impossibile. È un'ottica pensata per le riprese in movimento e come tale deve essere impiegata, cioè mettendola a proprio agio per consentire poi al regista, in questo caso al videomaker, di trarre il meglio da questo bellissimo e magnifico obiettivo. Vi dicevo leggero, è assolutamente leggero, molto ben bilanciato, un obiettivo che pur essendo zoom, quindi con variazione di focale, non varia la sua lunghezza. Ci sono queste 3 ghiere principali, ve lo mostro di qua che è anche addirittura più coreografico. Ci sono 3 ghiere principali e anche questo vi fa capire che essendo totalmente manuale è impossibile operare senza sbilanciarlo quando si va ad agire sui comandi. Le 3 ghiere riguardano l'apertura del diaframma ed è un'apertura del diaframma in continuo, non c'è click. Varia da 2,9 come è scritto qua fino a 22 in continuo. Questo per esempio è molto utile per aiutare il sensore della camera ad adeguarsi progressivamente senza avere quello scatto brusco che possiamo avere anche qua se andiamo ad agire su 3 diaframmi in un movimento unico. L'altra ghiera, come potete vedere da questi forellini, può essere corredata da un appiglio più comodo per seguire la variazione della lente, è proprio quella della variazione di focale, scusatemi. Una variazione che, come potete vedere, è ampia e super fluida, come le vorremmo su tutti gli obiettivi. Ed infine quella invece della messa a fuoco. La messa a fuoco è quella che con un giro solo bisogna prepararsi per andare ad affrontarlo, e quindi mi metto così tutto rovesciato per arrivare, guardate, tirato così. In altre parole è micrometrica, fluidissima, avvicina a poco meno di 1 metro fino ad infinito, e è veramente un piacere. Tenete presente che tutto ciò avviene in maniera manuale, quindi è impossibile tenendo in mano la camera senza appoggiata, essere montata su un cavalletto. Tra l'altro qui, come vedete, in studio adesso non ho la staffa L con tutta l'apparecchiatura per poterlo governare al meglio. È difficilissimo intervenire senza destabilizzare, quindi ci va assolutamente un'attrezzatura di qualità, così come questa lente, perché non dimentichiamo che il prezzo del nuovo supera i 4.000 euro. Una lente che ha persino la funzione macro. Quest'ultimo anello che troviamo qua, che si comanda con questo perno qua sotto, è quello che vedete allineando i 2 segmenti mi porta ad ottenere la corresponsione di tutti questi livelli fino all'infinito, cioè così la lente è come progettata, ma posso variare, eccola qua, la capacità di avvicinare il soggetto andandola ad aumentare con questo bottone, scusate, che mi libera ulteriormente il fuoco. Scusate, lo faccio così, eccolo qua, vedete che ho guadagnato ancora di più, e poi eccolo qua il click che sentite. È un obiettivo che effettivamente è più che polivalente, pensato proprio per la cinematografia. Mi viene in mente il confronto con il 18-110 di Sony, la serie EPZ, anche questa destinata per l'appunto alla cinematografia o comunque alle riprese cinematografia. Insomma, è davvero un altro mondo. Chi ha mai maneggiato delle Red, delle Canon, di quelle cinematografiche, sa che siamo tra i 90 e i 100.000 euro, così tanto per aprire la partita e dotarsi di un obiettivo e di una camera. Quindi il miracolo sta un po' nel darci la possibilità di ottenere delle riprese di una qualità davvero ineccepibile anche con col nostro corredo. Insomma, è un po'
il modo di avvicinarsi, se vogliamo, di cominciare a mettere un piede, muovere i primi passi in questo bellissimo settore. Vi dicevo, mi ricorda un po' ho fatto un paragone col 1810 della Sony, che si trova un po' a metà strada fra il nostro ambito prettamente fotografico e quello delle riprese video. Questo invece sta proprio da tutt'altra parte, sta solo nelle riprese video, ovvero se con il Sony avete montato l'obiettivo in camera e volete anche scattare delle foto, grazie all'autofocus, grazie anche ad una familiarità più acquisita con la fotografia, si può fare tranquillamente. Con questo, a partire già anche dalla misura, è senza dubbio più complesso, più complicato, oserei dire quasi impossibile, perché anche la messa a fuoco vi richiede un'attenzione ed una cura che, se non avete un cavalletto, non se ne fa niente davvero. E allora sì, credo sia quello l'unico motivo per comprarsi e mettersi a corredo un obiettivo bello come questo: la ricerca di quella perfezione estetica delle immagini, l'assenza di vignettatura, una correzione dell'immagine proprio di respiro, piacevole, ben realizzata, come quelle che vediamo nella televisione, e anche il piacere di governare interamente a mano, decidendo come spostare il fuoco anche micrometricamente, dove andare a piazzare l'attenzione di chi poi vedrà la mia clip, che questo obiettivo senza dubbio concede. Si fa pagare, ma la qualità costa. Grazie a tutti voi amici, vi aspetto ai prossimi video, vi invito anche ad un confronto che ho realizzato fra questo e il 18-110 di Sony, che racchiude un pochettino entrambi gli obiettivi. Perché dico entrambi i Fujinon? Perché questo, come avete sentito nel corso della recensione, è il fratello del 50-135, che è l'ideale proseguimento di questo magnifico obiettivo. Ciao a tutti e grazie.